Ciao a tutti! Nel tutorial di oggi vi mostro come fare questo berretto caldo e morbido per l'inverno. Questo è un progetto che ho pensato per principianti, ma ovviamente se non siete principianti potete fare anche voi questo berretto. Lo schema è super semplice e vi mostro tutto passo passo. Anche per la questione delle misure non abbiate paura, è il sistema più semplice in assoluto e anche da questo punto di vista vi do alcuni trucchi per capire con che misura iniziare. Possiamo farlo per adulti, per bambini, di qualunque misura. L'unica cosa che ci serve è un berretto da misurare per sapere quanto alto dobbiamo fare il berretto, perché le righe le lavoriamo in questo senso e quindi dobbiamo capire all'inizio che altezza ci serve. Ma se abbiamo a casa un berretto che ci va bene, usiamo quello e prendiamo quella misura. Per questo progetto ho usato il 100 grammi spray di mistrico filati. Sono gomitoli da 100 grammi e ogni gomitolo è lungo circa 100 metri. La composizione è 45% lana, 55% acrilico e sono consigliati ferri uncinetti da 6-7 mm e io ho usato un uncinetto da 7 mm. Questo filato è bello grosso e colorato, il mio è il colore 253, ma ci sono tanti colori bellissimi. Se volete usare anche voi questo filato lo trovate nello shop online di Un Filo di Passione, vi lascio il link nella descrizione del video. Il mio berretto è un berretto per adulto e ha un risvolto molto alto e pesa 112 grammi, quindi ho usato un po' più di un gomitolo, ma se volete fare il berretto senza risvolto o con il risvolto più piccolo probabilmente vi basta un solo gomitolo. Però con questo punto potremmo lavorare anche un bel collo e quindi a quel punto penso che con 3 gomitoli potremmo fare il berretto e il collo abbinati. Come tutti i berretti è un progetto veloce, ma anche di più, perché il filato è super grosso e quindi questo davvero in 2-3 ore l'abbiamo già fatto ed è una bellissima idea regalo. Il filato è super grosso e, come dicevo anche prima, è super confortevole in testa, non so come dirlo diversamente. Spero che vi piaccia, fatemelo sapere regalandomi il vostro like oppure scrivendolo in un bel messaggio qui sotto al video. Ed ora non perdiamo altro tempo e mettiamoci all'opera. Iniziamo facendo un nodino iniziale e lavoriamo il numero di catenelle che serve per ottenere l'altezza totale che vogliamo per il nostro berretto. Nel mio caso lavoro 35 catenelle. E queste 35 catenelle misurano circa 34 centimetri. Ed ora, iniziando dalla seconda catenella dall'uncinetto e lavorando nel filo dietro delle catenelle, questo che corre verticalmente, lavoriamo un punto basso e da qui in poi lavoriamo punti bassi collegati. Vuol dire che entriamo in questo filo del punto basso che abbiamo appena lavorato e poi nel punto successivo portiamo fuori il filo come per lavorare un punto basso e lo allunghiamo un po' più del solito e chiudiamo il punto. Rientriamo in questo filo del punto basso che abbiamo appena lavorato, nel punto successivo portiamo fuori il filo, allunghiamo un po' più del solito e chiudiamo il punto e andiamo avanti così. E andiamo avanti così fino a 3 punti dalla fine della riga, un punto basso normale all'inizio e un punto basso collegato fino a 3 punti dalla fine della riga.
3 punti dalla fine della riga lavoriamo un punto bassissimo collegato, entriamo nel solito filo del punto precedente, nel prossimo punto, prendiamo il filo e lo portiamo fuori da tutto e poi lavoriamo 2 punti bassissimi. Una catenella, giriamo il lavoro e da qui in poi tutti i punti di tutte le righe li lavoriamo lavorando solo nel filo dietro del punto. Nella riga 2 lavoriamo 4 punti bassissimi, un punto basso e poi un punto basso collegato in ogni punto fino alla fine della riga. Quindi entriamo in questa gambetta della V del punto basso, nel prossimo punto prendendo solo il filo dietro del punto e lavoriamo il punto basso collegato e così fino alla fine della riga. E queste sono le 2 righe che ripetiamo per lavorare tutto il berretto. Nella riga 1, che è quella in cui andiamo verso il filo iniziale, iniziamo con una catenella, un punto basso normale nel primo punto, un punto basso collegato in ogni punto fino a 3 punti dalla fine della riga e alla fine della riga lavoriamo un punto bassissimo collegato e 2 punti bassissimi. Giriamo il lavoro e nella riga 2, che è quella in cui dal filo iniziale andiamo nell'altro senso, lavoriamo 4 punti bassissimi, un punto basso normale e un punto basso collegato in ogni punto fino alla fine della riga. Ed è tutto qui, basta ripetere queste 2 righe fino ad ottenere la circonferenza che ci serve per il berretto. Se siete dei principianti, vi consiglio di mettere un marker nel primo e nell'ultimo punto della riga, quindi quando girate il lavoro fate una catenella, fate il primo punto, lì mettete un marker, lavorate tutta la riga, girate il lavoro, una catenella e nel primo punto lì mettete un marker in modo da avere sempre un marker all'inizio e alla fine della riga per non perdere punti e saper riconoscere bene l'inizio e la fine della riga. Prima abbiamo misurato le catenelle iniziali per capire come cambia il lavoro dalla lunghezza delle catenelle iniziali. Le catenelle iniziali misuravano 34 cm, il lavoro adesso misura circa 31 cm e quando il berretto sarà fatto e lo indosseremo e lo stireremo in questo senso, l'altezza sarà ancora minore. Quindi regolatevi rispetto alla lunghezza che volete per il berretto alla fine, tenete 4-5 cm in più di catenelle iniziali. Ho ripetuto in totale 16 volte la riga 1 e la riga 2 per ottenere la grandezza che mi serve per il mio berretto. E il mio berretto qui sotto, nella parte ampia, misura circa 53 cm e per la mia testa, che ha una circonferenza di circa 56 cm, è perfetto così. Sappiamo che abbiamo lavorato un numero pari di righe, innanzitutto perché finiamo con la riga 2, ma anche perché il lavoro, la fine del lavoro è sul lato opposto rispetto al filo iniziale. E per contare le righe è semplicissimo. Vedete che questa lavorazione è un po' ondulata, ha una riga che è più in rilievo e una riga che invece va un po' verso in dentro. Ogni volta che c'è una riga, diciamo che va verso l'interno, vuol dire che abbiamo lavorato una volta la riga 1, che è quella in rilievo, e la riga 2, che è quella che va verso l'interno. E quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ho ripetuto 16 volte
le due righe che abbiamo visto insieme. Una volta che avete ottenuto la grandezza che vi serve per il vostro lavoro, tenendo il lavoro sul rovescio, il dritto è quello in cui vediamo queste righe di V perfettamente continue. Qui dove passiamo dai punti bassi ai punti bassissimi, questa riga di V rovesciate è perfetta, mentre sull'altro lato vedete che è un po' spezzata. Questo è il rovescio, questo è il dritto. Quindi lasciamo il dritto all'interno e appaiamo in questo modo. Riprendiamo il lavoro, facciamo una catenella e uniamo l'ultima riga con la riga di catenelle iniziali, prendendo tutto il punto davanti e tutta la catenella dietro e uniamo con una riga di punti bassissimi. Tutto il punto davanti, tutta la catenella dietro. E in questo modo uniamo l'inizio e la fine del lavoro. Lavorata tutta la riga, facciamo una catenella di sicurezza e tagliamo il filo un po' lungo perché ci servirà per chiudere la parte alta del berretto. Infiliamo il filo che abbiamo tagliato in un ago bello grosso ed entriamo nella parte alta del berretto rimanendo sul rovescio del lavoro su questi fili che vediamo in testa ad ogni riga di V. Così. E passiamo il filo tutto intorno. E una volta fatto tutto il giro, tiriamo e rientriamo, non serve che tiriamo del tutto, e rientriamo di nuovo su tutte queste asole con il filo per fare un altro giro. In questo modo riusciremo a chiudere molto meglio. Tiriamo bene. Tiriamo forte e giriamo intorno 3 o 4 volte in modo da fissare bene il filo. Alla fine, se vogliamo, facciamo un nodino e nascondiamo il filo attraverso i punti.
nascondiamo anche il filo iniziale, giriamo il berretto sul dritto, vedete che sopra è perfettamente chiuso. Se volete qui su potete fare un pompon con la stessa lana o comprare un pompon da aggiungere, e il berretto è già pronto. E anche per oggi abbiamo terminato. Io spero tanto che questo berretto vi piaccia e vi lascio con un'idea. Lavorando righe di punti bassi collegati, tutte uguali senza fare i punti bassissimi alla fine, potremmo ottenere un rettangolo da cucire esattamente come abbiamo fatto per il berretto, per fare uno scaldacollo abbinato a questo berrettone, e penso che verrebbe un set meraviglioso. Fatemi sapere cosa ne pensate scrivendolo in un bel messaggio qui sotto il video, e se rifate questo progetto ricordatevi di condividere le vostre foto con me. Sapete che potete farlo taggandomi in Instagram o nel mio gruppo Facebook. Trovate i link nella descrizione del video. Come sempre vi ringrazio moltissimo di avermi seguita anche in questo tutorial. Fatemi sapere se siete principianti, come vi siete trovati, se siete riusciti a fare questo berretto. Io nel frattempo vi mando un grandissimo abbraccio, un bacio e ci vediamo alla prossima. Ciao!